tragica. Io non so proprio che fare, guardi, perché non c'è più nessuno in giro, molti negozi sono chiusi. E noi non so nemmeno, non si è avuto nessuna disposizione se si può chiudere, se non si può, non lo sappiamo. Se è mai una settimana o due, però non so se chi chiude poi si riapre. Una città così sembra la domenica mattina alle 7:30, c'è la stessa quantità di gente. Noi proviamo a lavorare finché c'è permesso e anche questo va valutato perché non vorremmo essere indubbiamente responsabili di diffondere il virus o comunque sia di essere pericolosi per gli altri. Ancora non si ama niente, fra poco ci sarà una crisi gravissima perché io glielo dico, molte persone butteranno fuori i propri impiegati, lavoratori eccetera, perché non c'è possibilità d'aiuto, non mi vengano a dire che con 7 miliardi danno le noccioline ai negozi, alle aziende, a tutto. Qui c'è una crisi gravissima e lo sanno cosa stanno facendo? Neanche durante la guerra con i bombardamenti avevano chiuso i negozi e le attività. Ci voleva un po' più di testa. Sicuramente non sono stati mesi belli nemmeno quelli passati, ma che ora in particolar modo con questa situazione veramente abbiamo solo da peggiorare. Che devo dire, facciamo tutto il possibile pensando che possa servire per il futuro nostro e di tutti. Poi d'altronde la situazione parla chiaro, è questa, e bisogna stare nel rispetto assoluto delle regole. C'è un silenzio assordante. Oggi sto aperto perché c'è da mettere a posto alcune cose, poi chiudo. Domani aspetto il corriere perché mi porti le mascherine. Senti un po'. Una volta avuto le mascherine, chiuso e sto a casa, tranquillo e beato. Che vuoi fare? Penso che sia inevitabile, sia l'unica soluzione. Anzi, direi che ancora ce la fa capire parecchia gente che il problema è serio, perché sennò non se ne cava le gambe. Cioè, non se ne cava. Io ho messo appunto la cosa e la scritta, andrà tutto bene, però stamani ho aggiunto se, puntini, cioè se ognuno fa il suo.